I tambori suonano come paroli, girano un tà testa e poi in un tà strati. Ad ogni colpo un cerchio chiaccarezza le onde, stiorando il cielo si spande nell'aria, vibra la pancia, si muovono le gambe, sorride il cuore, i tambori sono come le parole. Mani sulla pelle, pelle sulle mani, per rompere il silenzio, la musica è cambiata oggi, sono nati i tambori del sud. Grazie. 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 Grazie.